ciao a tutti sono lefred benvenuti su questa nuova video serie di mysql 101 mysql per neofiti su questi video vedrete come installare mysql su linux su windows vedremo anche come utilizzare mysql ogni giorno allora guardate le video aspettate le prossime e iniziamo subito oggi vediamo come installare il mysql shell per visual studio code visual studio code è un ambiente per sviluppatori molto popolare per il momento se non lo avete ancora sul sistema la prima cosa da fare ed è installare visual studio code lo faccio qua su come sta usando ubuntu prendo il punto deb se avrei usato oracle linux il rpm o per windows o mac osx adesso si carica visual studio code quando è caricato si apre il software install e faccio l'installazione sul sistema di visual studio code metto il mio password e adesso l'installazione si fa sul sistema quando è fatta come adesso ricerco e invio il programma visual studio code ecco qua lo invio faccio next fatto è fatto sono qualche domande per inizializzare il visual studio code e lì sulla sinistra vado sul marketplace scrivo mysql shell vediamo tante addizioni per mysql prendo quello ufficiale mysql shell da oracle faccio install e questo fa l'installazione di mysql shell per visual studio code nel mio visual studio code qui faccio next e su linux deve installare qualche altri pacchetti per creare i certificati questi certificati mi permetteranno di fare la comunicazione tra mysql visual studio code e mysql shell che funziona in background tutto è fatto sta installando i pacchetti qua e crea i questi certificati ecco fatto possiamo continuare facciamo il reload di visual studio code e adesso vediamo qua a sinistra che c'è il logo di mysql facciamo il click lì e non c'è ancora niente e facciamo la prima connessione a una database creiamo una nuova connessione la chiamerò mysql e vediamo qua usiamo il server che abbiamo installato nelle prime video il mio server fa e sul localhost il protocollo è mysql potrei avere mysql come uso mysql faccio mysql classic port 3306 il username root e possiamo procedere la connessione lì faccio il click su my mysql classic mi chiede il password che abbiamo creato all'installazione ecco qua e adesso sono connettato sul mysql server che funziona anche sul mio laptop faccio show database per vedere e vediamo qua che sono i dati i database schema che sono sempre lì su mysql all'inizio posso anche utilizzare qua a sinistra per vedere tutti i schema le tabelle e tutto in un perfettamente un gui vediamo che c'è anche mysql administration lì posso vedere un po' di status sul server e abbiamo qualche informazione e vediamo per esempio che stiamo usando mysql community server 8031 ho anche il performance dashboard che posso vediamo qua il network status mysql status e in odb status informazione sul server molto utile le prossime volte utilizzeremo il shell per lavorare con mysql grazie arrivederci grazie